praticamente un console. Alla batteria c'è Giovanni Pezzoli. Ciao a tutti, bentornati anche oggi sul mio canale, anche oggi per un videovlog che vuole essere un omaggio per un grandissimo batterista italiano che purtroppo è scomparso il 29 dicembre, e sto parlando del grandissimo Giovanni Pezzoli, batterista degli Stadio. Ha fatto delle cose bellissime, ha arrangiato le canzoni degli Stadio, ha fondato gli Stadio insieme appunto a Gaetano Curreri, e oggi sono qui per ricordare non soltanto la sua carriera ma anche la sua arte. Quindi buona visione e benvenuti sul mio canale. Si chiamava per noi tutti Lucio, era il Ragno, che era il nome inventato dal suo manager storico insieme al povero Cremonini. Giovanni Pezzoli è nato a Bologna il 14 maggio del 52 ed è stato un batterista italiano, famosissimo per essere il batterista degli Stadio, ma anche il cofondatore di questo gruppo insieme a Gaetano Curreri, Marco Nanni, Ricky Portera e Fabio Liberatori. Nel 1962 Giovanni Pezzoli è un ragazzino e, guardando le prime edizioni di Sanremo, prova a seguire il ritmo delle canzoni che vengono trasmesse a questo festival. Per fare questo lui costruisce una batteria rudimentale con fustini di detersivo, lo suona con ferri da calza e poi costruisce anche un pedale con delle parti di meccano e molle di bigodini per capelli. Inizia quindi in questo modo, con questa batteria rudimentale, a suonare. A 18 anni, e quindi siamo nel 70, per la festa di Carnevale lui suonerà al Palasport di Bologna con un gruppo, il suo gruppo dell'epoca, che si chiamavano gli Indecisi. La guest star di questa festa è Lucio Dalla. Qualche giorno dopo però Lucio Dalla telefonerà proprio a Giovanni Pezzoli e gli propone un ingaggio di alcune serate a San Martino di Castrozza, cioè dovrà prendere il posto dell'abituale batterista di Dalla, che non c'è perché è malato. Da questo momento inizia con Lucio Dalla una lunga collaborazione che lo porterà a suonare in quasi tutti i suoi album, e questo fino al 92. Nel 1976, grazie alla lunga pausa delle continue tournée di Lucio Dalla, inizia a suonare nella band Junior Magli, e nel 77, negli studi di Bologna alle Phonoprint, conosce Gaetano Curreri, che insieme all'amico Vasco Rossi e al gruppo Le 5 Lire stavano facendo un disco, e in questa occasione risuona le batterie precedentemente registrate nel primo album di Vasco Rossi, Ma cosa vuoi che sia una canzone. Nello stesso anno torna nel gruppo di Dalla, composto anche da Portera e Nanni, perciò anche altri due componenti degli Stadio, per preparare un tour. Vista la mancanza di un tastierista, propone il nome proprio di Curreri, che entrerà quindi nella band di Dalla insieme anche a Fabio Liberatori, quindi tutto il gruppo degli Stadio. È proprio in questa fase, verso la fine degli anni 70, che insieme a Gaetano Curreri pensa al progetto di fondare un gruppo. Quindi si fanno aiutare non solo da Dalla ma anche da Ron, e da lì a poco nasceranno gli Stadio. Era una pioggia da mandare giù. Nella primavera del 1981 vengono ufficialmente fondati gli Stadio. Per tutta la carriera musicale lui farà parte degli Stadio come batterista. Lui e Curreri ne saranno gli unici due membri che non si allontaneranno mai dal gruppo. Nell'84, a poche settimane dalla prima partecipazione a Sanremo, per un grave infortunio deve assentarsi dalle attività del gruppo Giovanni Pezzoli. Il suo posto alla batteria lo prenderà un giovane batterista emiliano che partecipa al suo posto al festival, alle uscite televisive e anche ai concerti fino al suo rientro. Il 25 marzo del 2016 viene colpito da un grave malore, e nel novembre del 22 la sua salute declina, costringendolo a un ricovero in ospedale.
La sera del 29 dicembre del 22, gli Stadio ne annunciano la scomparsa. Oltre a tutti i dischi degli Stadio, Giovanni Pezzoli ha suonato la sua batteria in 12 album di Lucio Dalla dal 1976 al 2011 e ha suonato la sua batteria anche in altri lavori, in altri dischi di artisti importanti tipo Vasco Rossi, Francesco Guccini, Ron, Paolo Conte, Venditti, Eros Ramazzotti, Luca Carboni, Gianni Morandi, Raffaella Carrà, Roberto Vecchioni e Patti Pravo. Ha contribuito con la sua batteria a questi lavori di questi grandi artisti fra il 1978 e il 2006.